Parlaci del matrimonio. Siete nati insieme e insieme sarete in eterno. Insieme quando le ali bianche della morte disperderanno i vostri giorni. Insieme nella silenziosa memoria di Dio. Ma vi siano spazi nella vostra unione. Così che i venti dei cieli possano danzare tra di voi. Amatevi l'un l'altro ma non fate dell'amore una schiavitù. Piuttosto sia un mare che si muove tra le rivi delle vostre anime. Riempitevi l'un l'altro le coppe ma non bevete da una coppa soltanto. Donatevi l'un l'altro il vostro pane ma non mangiate da un solo boccone. Cantate e danzate insieme e siate lieti. Ma che ognuno di voi sia solo come le corde dell'iuto sono sole sebbene i vibrino della stessa musica. Donatevi il cuore ma senza però affidarvelo l'un l'altro poiché solo la mano della vita può contenere i vostri due cuori. E restate l'uno accanto all'altro ma non troppo vicini. le colonne del tempio servono separati tra loro e la quercia e il cipresso non crescono l'una nell'ombra dell'altro.